La verità di Alonim La verità di Alonim Per il cuoio accorcia Vai così Chiudi la chiudi la Stocca i calci bassi Brava così va bene Login No, prima questa volta, a sopra. Non scambiare di pugno. Vai, decisa con le braccia. Non scambiare le gambe. D'altro ombio, poi. Dalla col tiglio. Così, avanti. Ma vai, sei in corso, metti il guomico. Avanti, vai avanti. Vedila lì. Vieni avanti, attenta a quello che fai, blocca. Vai così, ancora. Metti quel pip. Oggi, eh. Pip. Sotto, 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 mani alte. Giù. Fine e prima ripresa. Vai, decisa. Ciocco. Seconda ripresa. Non si riesce, dai, sciolta. Sì. Sì, la volta, così poi. Ah, eh. Vai, oh, eh. Vai, oh, eh. Oh, eh. Alle zerice adesso, sulle mani alle zerice. Poi rientra. Sulle braccia. Sopra, sotto. Oh, eh. Vai tranquilla. Vai, sì. Così, vai, vai. Vai, vai. Gira, gira, gira. Gira, gira, brava. Vai, gira. Taccati alla testa. Oh, eh. Su, tu. Vieni. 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 Leggerisci. Respira. Respira. Vai, regola. Vai. Decisa. Vai. Niente meno di passi. Eh, ok. Vai. Vai. È distante, eh. Non sai quali sono. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai. Ginocchio. Ok, adesso ginocchio. Ginocchio, su. Gira, gira. Gira, gira. Ok, non sbagliare. Mamora. Mamora. Vai. Nada. Su. Su. Vai. Vai. Respira. Su. Su. Le braccia. Su. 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 terza e ultima vai tranquilla così ginocchio vai agile vai tranquilla ginocchio ginocchio su dritta giù giù su sulle mani sulle mani continua così al centro in linea col gomito vai Lori vai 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 brava vai agile vai agile gomito gomito vieni avanti vieni avanti vieni avanti brava così ginocchia ginocchia respira alleggerisci se hai bisogno respira vieni siamo un applauso a decora e a sing maicana grazie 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 a tutti.